Oh, benvenuti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, in questo nuovissimo video siamo con Giuseppe Boss, saluta! Ciao! Noi siamo le due migliori amici noi, noi siamo cugini, andiamo nella nostra casa e in questo nuovo video noi faremo un prossimo live, scherzo, non faremo niente, faremo gli stupidi a giocare a Minecraft e andiamo sulla nostra bellissima cosita che abbiamo scoloccato. E' un pochino di soldi perché questa è un villager, non si parte a te, perché è migliorata! Brutto sciamo vattene! Questa cosa è mia! No, questa è casa di tutti e giusto! Ho fatto tutto questo io, l'ho costruita io, quindi vattene! L'ha costruita un villager e l'abbiamo presa a noi! Paolo! Stai morendo! Stai morendo! Stai morendo! Amavo un cuore! Intagerato! Ma se c'è tutti i cuori, tutti i miei cuori! Vabbè ragazzi noi qua avremo un video cazzeggio! Io voglio una mia tasa! Ho fame! Prendiamo la mia carota! La mia carota! Ma dove è strana? E la! Perché ancora? Noi dobbiamo... Andate a vedere il suo canale YouTube! Perché sono un anello? Perché sono un anello, ho capito? Se ne vuoi ancora azioni? No! Non lo voglio più! Ma nella qua! Ma ti spegni! Non sono io che sono scemo! Allora, guardate! Non ho tutt'ora per come spaccare l'erba! Fate buono! Ma allora, noi in questo episodio abbondaneremo la casa! E vogliamo almeno 5 visualizzazioni? No! 5 visualizzazioni sono una cosa! Non c'è un cazzo! No! No! Vogliamo 5 like! Va bene! 5 like! Se arriviamo a 5 like e al prossimo episodio arriverà questo scemo e combatteremo per tutta la vita! Non mi dare botte eh! Non è baranza ma non è scemo! Non mi dare botte! Ti uccido! Aspetta! Aspetta Pa! Ma tu non mi sa che la bianca ha buttata! Te l'ho buttata! L'ho buttata! L'ho buttata! Io l'ho buttata! No! Non ti aspetta che avevi mai data! Non ti aspetta! Non me la voglio andare, verso l'infinito! Prendiamoci tutto questo gibo, che è buonissimo! Prendiamo le barbe e a bietole! No! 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 No!! Dai sotto il fondo! Le barbe e a bietole! E non mi fate le barbabietole Sì, stai soccumendo Allora, buttiamo tutti i semini I semini fanno... Allora, io uccido... Ora ti uccido perché mi stai sul cazzo Dove sei? Io non lo stai facendo No Io male, io vieni qua Devi darti... No, perciò cretino, ce la... Vabbè, è assoluta Devi darti... Oh, guarda, sentito il fuoco Cosa leva la mia spada? Vabbè E noi abbiamo un giacco di diamante Vabbè L'ho ucciso Io nuoto, nuoto, nuoto Per la città E' più bello di Kakara Chi si è visto? La casa di carca, nuova serie? Sto correndo come foglio Non mi prenderei mai Ti giuro Non mi prenderei mai Non mi prenderei mai Non mi prenderei mai Quando è bello Fala ammocciata Non so Crettino, vedi il mio nome, nooo Sto correndo come foglio Non mi prenderei mai Non mi prenderei mai Non mi prenderei mai Volare! Volare! No! You can't! Ah! Arrivo! Vai! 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 No, salta! No, grazie, ho avuto una sfida! No! No, no! Si, su, eh, c'è! Andiamo in acqua! Allora! Mangiare! Bam! Oh, faccio, che amma fare? Combattere! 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 Ma, dai! Ciao, ciao! Non scatti giù sotto a col mangannega! No, stupro! Oh, il puto era tu! No, ce l'ho già! E' quando muori! Non mi prendi, ciao! No! E' quando è emberato a correre! No, no! Porco tuo! Sali, risali, risali, risali! No! Dai ragazzi! Mi stai avutati! Mi stai avutati! Mi stai avutati! Oh! ... ... ... ... Non so, non so! Vedi, non posso arrivare dalla tua parte? Aspetta! Oh no! Oh no! Oh no! Sì! Stop! Vado a mangiare! Cidiamo le berbe a Vieto! Aspetta... Poi c'è stronzo, dici la pila con la donna! Ahahahah! Uccido! Te la sposte! Dammi uno stack, dammi uno stack! C'è sempre parte di uno stack! Grazie! Ma io voglio... ma come cazzo fai a avere tutte queste belle d'oro? Cittando! Non è vero! No, guarda! Aspetta che a me ne mangio una mia! Ma se mi ha detto che stai mangiando un naso! Siamo pronti? Addio! Va bene! Ma io voglio... Sono solo veloce! Mamma mia! Sono solo veloce! Dove sono? Quella motore sulmini! No, no! No, no, no! Dove sono? Quella motore sulmini! No, no, no! No, no, no! No, no, no! non mi piace invito, cretino sicuro se ci spiega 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 ora si no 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 grazie per la sfida, ciao è una piccola perché salta salta non ho sbagliato volare oh oh cantare buttiamoci in acqua aspetta faccio uno biondo suono oh oh aiuto Maria oh è stata mia vuole fare una sfida non so guidare sotto acqua c'è una con la no l'ho salvato io l'ho ucciso l'ho ucciso l'ho ucciso l'ho ucciso l'ho ucciso ma che sott'è vai vedi io vai vedi io l'ho ucciso l'ho ucciso dove sei le studi cominci adesso dove vai no salta porco schifo salta salta vai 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 ma perché però non mi prenderei mai lasciate video di 10 minuti ragazzi per per questo però nel suo canale perché sennò si offende poverino ma vabbè avrei fatto questo perché guardavo per l'anno due in là dove sei queste cose non mi troverai mai qua battagliere pepica come sei dove sei come sei più del marocchino ma stai morendo aspettate che ti salta non mi hanno fatto che ti salta sicuro portate tutti si prendono vedi dove sei vieni ti stai morendo vieni vieni ti stai morendo vieni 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 aiuto vieni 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 Non posso andare a dormire? Pronto! Ora qui! Ma dov'è? Non prendere l'occhio Possiamo andare a dormire? Si, bene E me lo so che c'è una pioggia Non si può andare Ma perché mi fai? Devo mangiare E' una mia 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 Aiuti scorre il gingoccio Ciao Ciao Aspettati Non posso dormire E' una mia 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 E' una mia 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 E' una mia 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 E' una mia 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 Ma che cosa stai dormendo? Ma oddio, però Per questo video non ci vuole 10 like Asaggeriamo Andiamo fuori e facciamo ciao Ti voglio bene, adios Aspetta Aspetta che ho Vieni così che mi dicevo a aprire le mani Aspetta Aspetta Quando non mi prendi Sono shittato Dove? Dove? Dove sei? Ah Ho sentito dare qualche corpo L'ho capito Dove sei? L'ho capito Dove sei? Ah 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 L'ho capito Aspetta Non mi prendi Mango Psss Ah Ti vedo Ma c'è una raggine Come? Dov'è? Il gioco è peccato Guarda Oh Oh mio Dio Ragazzi Avete visto? Che cosa? Guarda Devi guardare Devi guardare il video Devi guardare il video Cosa c'era? Vi vedo il video ragazzi Al prossimo video Vorremmo il massimo 10 like Ciao Ciao